Ciao direttore. Sorride Luigi Brugnaro entrando negli studi di Antenna 3. I primi 10 giorni da sindaco di Venezia continuano a dare energia alla sua sfida per portare una svolta alla città. Prima di entrare nello studio di X News si racconta con voce franca: a Cafarsetti la situazione non è facile. La situazione del comune è complicata. Io sono abituato a lavorare 16 ore al giorno da quando sono piccolo, per cui c'è di peggio, insomma. Se uno va a lavorare in miniera probabilmente è peggio, insomma. Non la vedo una cosa così drammatica, insomma. Vedo c'è un grande entusiasmo in città. Nell'entrare nello studio Brugnaro racconta l'entusiasmo che continua a raccogliere dai cittadini. Prego sindaco. Come suona sta parola, sindaco? Sono proprio un cammino basso, cioè. Ma sono quella che penso che ho perso la semifinale per colpa dei cassoni di dirigenti sociali. Democrazia partecipativa, rispetto degli impegni presi con i cittadini. La Giunta, lunedì. Per quanto mi riguarda e per quello che vedo attorno c'è molta serenità, insomma, non vedo nessun problema all'orizzonte. Certo, dobbiamo chiudere, io spero entro lunedì di chiudere la Giunta, intanto dobbiamo convocare le elezioni per la città metropolitana, consiglio comunale, prima riunione di Giunta, prime delibere, è già tutto. Da imprenditore prestato alla politica, Brugnaro ha già un planning d'azione chiaro, ma la sfida di essere sindaco lo commuove. Un grande onore, ecco, un grande onore essere lì chiamato dalle persone che abitano e vivono e amano Venezia a dirigere una, secondo me, la più bella città del mondo. Spero di essere all'altezza, che fra qualche anno posso dire abbiamo fatto bene a scegliere te, questo sì, lavorerò proprio perché loro siano orgogliosi di me.